www.sdc.it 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 Cazzo sbagliato dovevo girar... Perché girai da qui? Perché facciamo prima Rallenta che siamo in senso di età Che minchiavo! Dio! Vai indietro Samy, facciamo le passore Che minchiazzini ci per... Andate indietro, noi passiamo! Signorina, noi siamo arrivati Abitiamo là, dietro di lei Guarda, non mi fai passare Non mi clicchiamo qua Lo capisce l'italiano? Perchè non va indietro? Chi l'ha detto che mi devo spostare io? Che su l'hanno caputo Che tu andai a fare? Mia socia E' fuori, completamente fuori Sono a smuota, manco che bomba Scusi ma questa strada E' a senso unico in me? No, stasciate a salire a scendere C'hanno tutti ragione, c'hanno tutti torto Carina per me Alla stessa passare Da povera meschina sente Samy Signissimo I calafiore fai migliati in te Samy raccornatore Da scantare di una così Dice che c'hai i piedi di capra Che c'hai i piedi di capra Ma che c'hai i piedi di capra A che c'hai i piedi di capra Che cazzo? Mi chiama? Ma che ci chiama? Non ci posso capire. Ma che ci? E se fessò, non si muove via. Se è chiusa dentro, ha tirato sui finestrini, deve far respirare. Ma Filippo mangia il pane, se fessò che la signora era una multa la via con i macchi di lei nel suo aggirà. E ci vuole mettere un taglio con i 5-600 euro. Ecco, a via di mare more ecco, a via di mare Merica, io sono il mio più cornoduro, Etia. Capisti?